Orcinus Orca di Stefano d'Arrigo. All'alba dell'indomani si registrò una grossa novità, due in una anzi. C'era stata la solita mandata di Cicirella e c'era stata poi la facciata dell'orcaferone e subito, prima ancora che l'animalone sfoderasse il suo azzurro e spumeggiante stendardo fuori dello sfiatatoio, senza alcun apparente motivo quindi, le fere avevano armato una pomponella da non potersi dire, una pomponella diversa dalle solite che sarebbe stato più giusto chiamare impazzimento. L'orcaferone sfiatò e lo zampillo gli sinalberò sul quarto davanti impalmandosi nell'aria con la sua cupola di spruzzi. S'aspettarono di vedere le fere incantesimarsi a quella vista. Stavolta però, stranamente, non dettero segno di risentimento o meraviglia, e senza fermarsi a guardare continuarono la pomponella che avevano cominciato. Erano, forse più del solito, pigliate di frenesia, però si capiva che non era la vista dell'orcaferone che le spiritava, accendendole come rotelle pazze. Non era lui, col suo stendardo di schiume che gli faceva da incentivo all'impazzimento, anche se era con lui che gran parte di loro se lo sfogavano. Non era più l'assoggettamento o l'alliffamento, forse trucchigni, forse no, che gli avevano manifestato sino alla prima sera. Ora, nuovoliando, gli sfarfalleggiavano intorno d'ogni lato, piroettavano e facevano capriole e salti mortali, senza più alcuna cautela. Anzi, volando fuori dall'acqua, sbattevano addirittura contro l'animalone, gridando di finta paura il loro iiii, agri e tremolanti, di bambinelli rugosi e di folletti maligni, fra risatelle e piantolini. Di lontano si vedeva come una girandola attorno alla gigantesca sagoma affusolata e dallo sgridio che di là veniva. Pareva per giunta che gli gettassero la baia, quasi che all'oggi e al domani, il come lo sapevano loro, lo avessero incavallato. Come per levarsi da quel cortiglio, col fare dell'uomo di pace che leva la questione più che può, l'animalone aveva pigliato a slanciarsi in sopra e in sotto, con quella stessa mossa falsa del partire che già li aveva fatti illudere che issava e pigliava mare. Una volta, toccando in un vedere e svedere le acque dei tonni verso il capo di Milazzo, e una volta, come non calcolasse la distanza o non misurasse il terribilio di slancio che pigliava, andando a sbattere contro le scogliere di Scilla che, al tremendo urto, si sentirono rimbombare sopra e sotto mare. Le fere, però, non se ne impressionarono. E, difatti, un branco, dove, come per caso, quasi figuravano soltanto abituè, si misero a nuvoliargli dietro, attaccati a lui, come una lunga coda svolazzante, e le altre, che erano il grosso, trasvolavano miglia e miglia per sopra e per sotto, per isole e per malta, allontanandosi e subito riavvicinandosi, nuovoliando, nuovoliando, come per semplice capriccio, in un continuo fuoco d'artificio, facendo, in altre parole, pazzie strane, anche per delle fere. Nel mezzo di tutto quel variopinto fuoco d'artificio, di fere d'ogni razza, forma, colore, che si spostavano tutte insieme a nuvolio, successe, però, che l'orca Ferone, in uno dei suoi imprevisti dietrofront, venne a trovarsi col quarto davanti, dove un attimo prima aveva il quarto di dietro. Il suo fatto, cioè, venne a trovarsi quasi interamente annuvoliato dal branco di fere, che lo seguivano nei suoi spostamenti, come gli tenessero la coda. Là sotto, per un po', l'orca Ferone quasi scomparve alla vista. La frenetica nuvolaglia si indirizzò nei paraggi della ricchia, ma là, come incappassero in un potentissimo mulinello d'aria, sbatterono all'indietro ed ogni lato, tutti in contempo, repentine, in grande impazzimento di rotelle e rotelle di salti mortali, si spersero terrorizzate verso il largo. Perché, e questo si capì a una sola occhiata, l'orca Ferone, di là sotto, da tutta la spaventevole mole attubolata, con quella pinna dorsale che s'alzava come a sguardare il mare, aveva fatto mossa di abbrancarne qualcuna al volo. Poi, a vederlo di là vicino, fu uno spettacolo da fargli trattenere il respiro. L'orca Ferone aveva pigliato una così terribile furia da farli impallidire tutti. Nero, gigantesco, avvulcanato, era come lottasse col mare medesimo, e da quel massacro d'acqua si sollevavano montagne di schiume. Tutta un tratto, però, nel pieno di quello spaventevole finimondo, come se gli avessero acceso la miccia al culo, l'orca Ferone era partito fulminiamente per Malta. E altro che piagato, altro che allettigato, passò, come in trasparenza, davanti allo Sperone, fischiando e svampando fra vapori di sale. Passò lasciandosi dietro il mare come infiammato e divorato indelebilmente dal suo vertiginoso passaggio. Gli passò davanti agli occhi e subito, con tempo quasi, cominciò a sparirgli alla vista, nera, gigantesca, sagoma affusolata, avvolta di schiume incandescenti. Cosa da restare per sempre a bocca aperta, insalaniti. Perché? avviò l'elica e piattonando terrificantemente con la coda, si mosse e raggiunse di colpo la velocità della sua fama, la fama dell'animale marino più veloce del sole, e fu in ionio come nuotasse in oceano alla più alta velocità d'oceano, alla velocità delle sue alte crociere di morte.